Caspita, non sbagli un colpo, Gaston! Non sei più grande cacciatore del rito! Lo so! Nessuna bestia può sperare di salvarsi da te! E neanche nessuna ragazza! Bendetto, Letone! E adesso ti dirò chi sarà la mia prossima preda! Chi? La figlia del diventore? Proprio lei! Sarà lei la fortunata che sposerò! Ma lei è la più bella ragazza del paese! Lo so, ma... Quindi è la migliore! E non li merito il meglio io! Ma certo, Letone, ma come sarei? L'ho detto subito dal primo istante Non è possibile sbagliar Così belle non ce n'è E avvenente quanto me Solo certo la desidero sposare È andato via? Ma di lui immagino Mi ha chiesto di sposare Io? Moglie di quel maleducato senza cervello Madame Gaston Le obbedisco Madame Gaston La sua metà No, non io Lo garantisco La vita mia di certo cambierà Siamo cresciuti insieme Siamo cresciuti insieme Sotto lo stesso lume Dì via quel coso Che sono geloso Che se lo rivedo Mi spaccherò il muso La vita mia di essere La vita mia di essere Nella mia di essere La vita mia di essere Grazie a tutti.